Noi vogliamo 11 leodi, 11, 11, 11 leodi, noi vogliamo 11 leodi, 11 leodi. Portaci via, portaci via, da questa merda di categoria, da questa merda di categoria. Portaci via, portaci via, da questa merda di categoria. Portaci via, portaci via, portaci via, portaci via, portaci via. Portaci via, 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 portaci via Il Gio Salda SONO! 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 Grazie. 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 Grazie.